Prima individuavano le macchine agricole più costose, poi grazie a squadre che agivano direttamente sul campo, dopo meticolosi sopralluoghi, le rubavano. Infine le rivendevano per lo più in Romania dopo averle ripulite, anche grazie a falsi documenti e a denunce artefatte. Un giro che, in Romagna e non solo, fra settembre 2009 e marzo 2010 aveva affruttato anche 200.000 euro a colpo. 20 persone sono state rinviate a giudizio, accusate di associazione per delinquere finalizzata al furto, alla ricettazione di macchine agricole, alla truffa e al riciclaggio. Dei 25 indagati iniziali, per uno è stato chiesto il rito abbreviato, mentre per altri 4, a causa di irreperibilità, difetti di notifica ed eccessi, la posizione è stata stralciata. Il gruppo era costituito soprattutto da foggiani e romeni. Il presunto promotore, Pasquale del Grosso, 41 anni, nato a Carapelle, non potrà essere processato perché morto di recente, ucciso a colpi di fucile nel gennaio scorso e poi bruciato all'interno della sua vettura nelle campagne di Ascolis a Triano nel Foggiano. Era proprio del Grosso, secondo l'accusa del regista, individuava le macchine agricole da rubare, forniva supporto logistico alla banda di ladri, gestiva la compravendita finale. L'uomo avrebbe anche imposto ai dirigenti della ditta AR Industrie Alimentari il personale da assumere il comportamento politico da tenere in provincia di Foggia. Fra gli indagati figura anche un brigadiere della Guardia di Finanza in servizio, all'epoca dei fatti, alla Polizia Giudiziaria del Tribunale di Foggia. Il militare, foggiano di 55 anni, in cambio di danaro avrebbe compilato una falsa denuncia per creare un alibi a Del Grosso. Indagato anche un ex finanziere 56enne, anche egli foggiano, che avrebbe messo a disposizione della banda la sua esperienza legale, maturata quando era militare, e che avrebbe fatto da tramite con incollega. Quattro le parti offese e convocate, ma nessuna sia costituita parte civile. Si tratta di quattro aziende agricole di Montaletto di Cervia, San Giovanni Ostellato, Ferrara e Rubiera Modena.